Ciao raga, benvenuti nell'unboxing, non per me ma per voi, delle mie nuove 2 magliette da calcio e una è anche vintage, ma iniziamo subito. Ragazzi, la prima che voglio mostrarvi è quella a cui più tengo, quella che ho veramente scelto con il cuore. E sì, è proprio quella del Napoli, bensì quella di Amsic. Guardate, con lo sponsor di Adora Lete, lo stemma del Napoli, il collettino, beh, ragazzi, che devo dire, sicuramente bellissima. Amsic anche firmata 17, questa qui veramente l'adoro, ma ora proviamola. Quindi piccola transition. Che dire se non mi sta veramente benissimo. La metterò sempre, ma ora partiamo con la seconda. Come seconda maglia ho scelto una maglia veramente iconica, bellissima. È proprio quella del Brasile 2002, magari se non la prendo al contrario, ecco. Brasile 2002, con lo stemma, con le ancora 4 stelle, perché questo è l'anno del mondiale. Guardate, e la 9 e lo stemma Nike, chi potrebbe essere? Ovviamente il fenomeno, ossia Ronaldo. Anche con questa piccola transition. Stupenda, stupendissima, stupendissima, le adoro, le adoro. Guardate, guardate, bellissima, veramente. Ora voglio lasciarvi un indizio di una maglia che dovrete indovinare nei commenti. Mi raccomando, non fate i furbi, scrivete sotto nei commenti. La maglia, vi faccio vedere un po' il colore. PS, non è Napoli. Ultimo indizio, il giocatore che ha indossato questa maglia è una bandiera sia di questa squadra sia dell'Italia. Ok, ha vinto Euro 2021 e ora gioca in Turchia. Dai, è facile. Ciao!